Hai silenziato il telefono? Sì. Conserva. Fermo con le mani. La comuna sonora di detaccio, giovani killer. Ehi, Esther, amore. Ehi, perdonami, ma purtroppo non facevo in tempo a prendere il telefono. Dimmi tutto. Mamma mi ha detto che non rientri a pranzo perché stai andando a Castelmonte. È vera sta cosa? Sì, amore, a Castelmonte. Sanzi, siamo già per strada, guarda. E non potevi avvisarmi? Stamattina ho fatto un'ora di fila al mercato per te. Eh, lo so, ma per fare che cosa? È un'altra ora per prepararti tutto. Sì, ma che cosa? La zuppa di radici di top in amore crusca. Va bene, amore, dai, non ti preoccupare, me la mangio domani. Ma quella va mangiata calda. Eh, lo so, ma a me piace fredda, ghiacciata, capito? Così anestetizza la bocca e sento meno il sapore. Con chi sei? Con chi devo essere? Con tuo fratello. Va bene, va bene. Ciao, Salvo. Ehi, ma che novità che mi chiami Salvo? Ciao, trottolino. Ciao, trottolino, ciao. Ma come ti viene in mente di dire a tua madre che stava mandando a Castelmonte? Tu mi avevi detto di dire che eravamo lontani da qua. Sì, ma perché è proprio Castelmonte che è arroccatissimo? Eh, perché è il primo paese che mi è venuto. Eh, meno male che sei rimasto in Sicilia. Oh, guarda che io sono in questa situazione per colpa tua. Io volevo chiamare alla polizia. Ma tu l'hai capito, no? Che ti sto salvando la vita. Trent'anni di galera ti danno. Come fa la mammina poi a portarti la pappa in cella? Guarda che non ti permette di parlare male di mia mamma perché tu ce l'hai qua da sempre. No, io la chiamo mammina quanto mi pare piace. No, la posso chiamare solo io. Ciao, sono Alberto. Al momento non posso rispondere. Lasciate un messaggio dopo il VIP. Ciao, Alberto. Sono Esther. Lo so che sono stata io a dire basta, però ci ho ripensato. Insomma, ho appena saputo che mio marito è andato a Castelmonte e che tornerà questa sera. Quindi tu aspettami perché io ho il tempo della strada e sono da te. Ciao, trottolone. Se quello è trottolone, la c'è connutone. L'ha chiamato Trottolore, l'ha chiamato. Non mi chiama trottolino. Lo so lui che io lo do. Lasciamo perdere, salvo.